Buonasera e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Una lite, lo schiaffo, poi la coltellata. Fermato il sedicenne che ha ucciso il vicino di casa a Siracusa. Il ragazzo, figlio di un boss, si era costituito. Un operaio di origini catanesi tra le 5 vittime dell'esplosione allo stabilimento Eni di Calenzano. L'autotrasportatore Carmelo Corso viveva da anni in Toscana. Danneggiata durante gli scavi la condotta di Fiume Freddo, il geyser di acqua che si solleva è impressionante. I giudici del TAR dichiarano legittimo il concorso per forestali, sospeso e poi finito in un'inchiesta della Corte dei Conti. I 46 vincitori saranno assunti. Un partito per tre, Lombardo, Micichè e La Galla domani ufficializzano la nuova formazione che va a colmare un vuoto nell'area moderata. Il suono del Natale torna a Zampognarea, il festival dedicato alle zampogne e alle cornamuse che riempirà di musica le chiese storiche di Catania. Calcio, il Catania pensa già alla sfida con il Potenza di sabato al Massimino. La società rossazzurra lancia un mini abbonamento per le prossime 3 gare interne. È stato fermato il sedicenne che ha ucciso a coltellate un vicino di casa a Siracusa con cui aveva avuto una lite. Il ragazzo, figlio di un boss, si era costituito. Sentiamo Roberta Lunghi. È stato trasferito al centro di prima accoglienza di Catania il sedicenne fermato su provvedimento della Procura dei Minori di Catania, accusato dell'omicidio di Cristian Regina, 40 anni, ucciso ieri sera intorno alle 23:30 davanti la porta di casa in via Italia a Siracusa. La vittima, che abitava nel medesimo condominio del ragazzo, è stato raggiunto da un fendente al petto che non gli ha lasciato scampo. Sapendo che la polizia lo stava cercando, il minorenne avrebbe deciso di consegnarsi alle forze dell'ordine e così ha fatto, presentandosi in questura con i genitori e raccontando la sua versione dei fatti. Tra la vittima e il ragazzino, figlio di un esponente di spicco della criminalità organizzata siracusana, ci sarebbe stata una lite innescata da un diverbio che il quarantenne avrebbe avuto con una parente del minore che non avrebbe gradito i toni del vicino di casa e tra i due sarebbero volate parole grosse. Cristian Regina avrebbe dunque rifilato uno schiaffo al sedicenne, un gesto considerato un'offesa gravissima dal ragazzino che dopo pochi minuti si sarebbe presentato alla porta del rivale per accoltellarlo. Regina era conosciuto per il suo lavoro al mercato ortofrutticolo cittadino. Sul suo profilo Facebook si legge che lavorava anche come imbianchino ed era papà di un bimbo piccolo. E veniamo alla tragedia di Calenzano. Sono 5 le vittime dell'esplosione di un deposito Eni alle porte di Firenze. È stato recuperato anche il corpo di Carmelo Corso, un autotrasportatore di origini catanesi. Sentiamo Tonino De Mama. Un uomo del sud, Carmelo Corso, 57 anni, partito da Catania per trovare lavoro in Toscana, è morto a Calenzano, alle porte di Firenze, in una terribile esplosione nel deposito Eni che ha causato l'ennesima strage sul lavoro. 5 le vittime, 26 feriti, 2 dei quali gravemente ustionati. La deflagrazione è stata provocata dallo sversamento di benzina durante il carico di carburanti sulle autobotti in coda, un inferno di fuoco ed un boato paragonabile ad una bomba ad alto potenziale che ha sventrato tutto e dilaniato i corpi, tanto da renderli irriconoscibili. I dispersi, tra cui Carmelo Corso, sono stati recuperati tra detriti e ferraglie nel deposito Eni. Era entrato nel deposito Eni 4 minuti prima che avvenisse l'esplosione. Il suo ingresso, infatti, registrato alle 10:16 e 20 secondi. Carmelo, sempre in viaggio con la paura addosso, prima da guardia giurata per conto di Eni, poi da autista presso la RAT di Firenze, si trovava lì ieri mattina e non sapeva che da lì a poco sarebbe stato l'ultimo viaggio. Da diverso tempo residente a Calenzano, lascia la moglie Tamara e 2 figli di 25 e 22 anni che ieri hanno subito fatto la spola tra gli ospedali di Firenze, prima tappa al Careggi, per avere notizie del familiare. La procura di Prato indaga per omicidio colposo e sui tanti allarmi inascoltati ed in molti puntano il dito anche all'esterno dello stabilimento Eni, un luogo inappropriato per le funzioni che lì vengono svolte, ha detto il presidente della regione toscana Eugenio Giani. Alla fine degli anni 50 era tutta aperta campagna, oggi quell'area è densamente popolata dal punto di vista industriale con molte case ed un centro commerciale. E dopo ogni tragedia si susseguono le polemiche, insorgono i sindacati che hanno già proclamato scioperi, assemblee e presidi. Oltre 500 i lavoratori si sono dati appuntamento questa mattina a Livorno per una guerra silenziosa che sembra non finire mai.
E la tragedia di Calenzano, che è avvenuta vicino a delle case e a un centro commerciale, richiama le riflessioni sul tema della prevenzione. Su questo abbiamo sentito Bruno Giordano, magistrato di Cassazione e già direttore dell'Ispettorato Nazionale del Lavoro. L'incidente di Calenzano è avvenuto in uno stabilimento dell'ENI a grande rischio di incidente rilevante. Quel tipo di stabilimento che è stato così classificato dopo il disastro della Ichmesa di Seveso e della diossina. Ma questo paese ancora non ha imparato che questi rischi, questi stabilimenti devono essere tenuti lontano topograficamente da altre attività, dalle abitazioni civili e soprattutto dalla collettività. Fino a quando non comprenderemo che per prevenire bisogna anche pianificare sul piano amministrativo e urbanistico, noi andremo incontro a rischi molto alti. Restiamo ancora sulla tragedia di Calenzano, perché è solo l'ultima di una vera e propria mattanza sul lavoro, e per accendere i riflettori sul dramma delle morti bianche arriva l'Albero per la Sicurezza. Simona Mazzone. Il lavoratore deve rientrare a casa, sul lavoro deve essere più sicuro, no così che uno parte la mattina e non ritorna più. Un caschetto nero in mezzo a tanti altri a ricordare chi non c'è più. La tragedia di Calenzano, l'ultima in ordine di tempo, in un simbolo che da oggi è visibile in piazza Turiferro a Catania, così come in oltre 60 siti in Italia, grazie all'idea dell'artista Francesco Sbolzani, promossa da ANCE e ANMIL, le associazioni dei costruttori edili e degli invalidi del lavoro, qui per il terzo anno consecutivo. Si chiama l'Albero per la Sicurezza e vuole accendere riflettori anche in periodo di festa sui tanti, troppi incidenti sul lavoro, molti dei quali mortali. La sicurezza è un tema dove non si può arretrare, dobbiamo essere sempre attenti e vigili, dall'altro lato i controlli ci devono essere. Queste casche rappresentano il giallo il lavoro, il rosso l'infortunio e il nero la morte. Dove finisce la sicurezza inizia l'infortunio. L'esplosione nel sito fiorentino ha scosso parecchio i lavoratori che guardano con paura e rabbia a questo tipo di tragedie. A me dispiace parecchio perché quando ci sono questi incidenti sul lavoro sono sempre collegati al lavoro e non va bene. Manca la sicurezza sui lavori, su tanti posti, e bisogna essere più sicuri, assicurare di più i cantieri perché ci sono troppi incidenti. È ora di finirla con questa mattanza, dicono. Nei primi 10 mesi del 2024 sono 890 le vittime accertate in Italia, 22 in più rispetto allo stesso periodo dell'anno precedente, mentre centinaia sono gli infortuni registrati giornalmente. Durante uno scavo nel cantiere del raddoppio ferroviario Giampilieri-Fiumefreddo è stata danneggiata la conduttura dell'acquedotto. Guardate con Francesco Triolo che cosa è successo. Le immagini postate dal sindaco di Messina Federico Basile parlano da sole e danno la sensazione di quanto avvenuto nel pomeriggio sulla strada statale 114 all'altezza di Itala, sulla riviera ionica del Messinese. Gli scavi di Enel per il passaggio della linea elettrica a servizio del cantiere del raddoppio ferroviario Giampilieri-Fiumefreddo hanno causato un grosso danno alla condotta del Fiumefreddo che serve la città di Messina. Si rischia uno stop all'erogazione idrica di 24 ore. AMAM e Comune di Messina hanno formalmente richiesto spiegazione agli enti responsabili, esigendo un'immediata assunzione di responsabilità per quanto accaduto. Intanto, per ridurre al minimo i disagi per la cittadinanza, i tecnici di AMAM hanno lavorato per avviare con tempestività i lavori di riparazione della condotta dell'acquedotto, anche se potrebbero verificarsi riduzioni nei consueti orari di distribuzione idrica nelle zone del centro cittadino e nell'area nord, compresa la riviera ed i villaggi collinari. Erano nate polemiche e ricorsi anche a un'inchiesta della Corte dei Conti, ma per i giudici del TAR il concorso per 46 forestali, poi sospeso dal governo regionale, è legittimo. Marco Gullà. Erano nate polemiche, ricorsi e anche un'inchiesta della Corte dei Conti, ma per i giudici del TAR il concorso bandito per i 46 forestali, poi sospeso dal governo regionale, è legittimo e i 46 vincitori, compreso Alessio Maria Salerno, figlio dell'ex dirigente Giovanni Salerno, che prima di andare in pensione ha nominato la commissione esaminatrice del concorso, potranno quindi essere assunti. A stabilirlo i giudici della quinta sezione del TAR di Palermo. Il concorso, costato alla regione circa
circa 800.000 euro era finito sotto la lente della Procura della Corte dei Conti dopo che una graduatoria era circolata in rete prima dell'ufficializzazione e l'unico a rispondere correttamente a tutte le domande e ottenere il massimo punteggio di 30 era stato proprio il figlio dell'ex dirigente. Malumori e ricorsi. I ricorrenti chiedevano l'annullamento di tutti i provvedimenti del Dipartimento Funzione Pubblica con i quali era stato sospeso il concorso e quindi la loro assunzione. Per i giudici del TAR di Palermo però le fasi del concorso sono state legittime. La parentela rappresenta un conflitto di interesse ma non invalida la nomina della commissione. Questa in sintesi la motivazione dei giudici del TAR. La prova scritta consistente nella somministrazione di quiz a risposta multipla predisposti dal Formez, aggiungono, estratti a sorte e corretti attraverso sistemi informatici con modalità tali da assicurare l'anonimato dei candidati, si è svolta in maniera regolare. Nessun politico della regione al tavolo Versalis a Roma. A bacchettare l'assenza della politica dalla vertenza è stato il vescovo di Ragusa durante un'omelia. Veronica Barbarino. Mi ha molto sorpreso e rammaricato l'avere appreso che, pur essendo stati invitati, né il presidente della regione né nessun altro politico abbia partecipato al tavolo che si è tenuto a Roma. Sorpreso e rammaricato, così si è detto il vescovo di Ragusa durante l'omelia del Pontificale dell'Immacolata, riferendosi al tavolo convocato dal Ministero delle Imprese e del Made in Italy a Roma per discutere della chiusura annunciata dello stabilimento di Versalis Eni di Ragusa il 31 dicembre. Appare evidente che si stiano sottovalutando sia da parte dell'Eni e del governo centrale, come anche da parte di quello regionale, le devastanti conseguenze che una politica miope di deindustrializzazione produrrebbe sul nostro territorio. Nei giorni scorsi una delegazione di lavoratori insieme ai responsabili di consorzi di trasporto dell'indotto di Versalis e ai responsabili della CNA hanno manifestato al vescovo il loro scoramento per l'evolversi di una crisi che fra qualche giorno li vedrà perdere il lavoro. Da qui l'invito alla politica a trovare soluzioni sostenibili ed evitare il collasso sociale. I nostri politici si facciano sentire con più coraggio e determinazione. Lombardo, Miccichè e La Galla presenteranno domani a Palermo il loro nuovo partito, Movimento Regionale Federato a Forza Italia. Luca Ciliberti. Lombardo, Miccichè e La Galla, insieme in un unico partito di centro, si intende. Domani pomeriggio alle 16 si presenteranno in un noto hotel a Palermo con tanto di conferenza stampa ufficiale. I tre leader, che hanno estrazioni e storie politiche differenti, tenderanno a colmare il vuoto nell'area moderata con una formazione che guarda alle prossime scadenze elettorali. La prima sarà quella delle provinciali, che saranno però un'elezione di secondo livello. Il bersaglio grosso, ovviamente, è quello di essere determinanti alle prossime elezioni regionali. In quest'ottica Lombardo sarà nei prossimi giorni a Roma da Tajani. Nel corso del Consiglio Nazionale di Forza Italia presieduto da Renato Schifani sarà ufficializzata la federazione con l'MPA dopo il leale appoggio degli autonomisti al Partito Azzurro alle ultime europee che hanno consentito l'elezione di Caterina Chinnici. Forza Italia, attraverso Giorgio Mulè, ha riavvicinato anche l'esperienza di Gianfranco Miccichè, ma la convivenza sotto lo stesso simbolo con il presidente Schifani in Sicilia appare sempre complicata dopo la rottura di questi mesi che ha costretto l'ex pupillo di Berlusconi a transitare nel gruppo misto all'Ars. La strada di un movimento esterno federato potrebbe essere più percorribile. Infine La Galla, che da sindaco di Palermo, il terzo più importante d'Italia, si è fatto promotore dell'iniziativa politica. La Galla, con il suo movimento Idea Sicilia, è sempre stato presente con i suoi riferimenti in tutte le ultime competizioni politiche regionali. Adesso, avrà pensato La Galla, è tempo di strutturarsi anche con una sponda romana. A breve capiremo se queste sono solo suggestioni o è realpolitik. Incontri di boxe e scommesse gestite dai clan nel carcere di Agrigento. La denuncia del sindacato di polizia penitenziaria, l'illegalità non ha limiti. Roberta Lunghi.
Il carcere di Lorenzo di Agrigento come il ring. La denuncia di incontri di pugilato clandestini con tanto di scommesse controllate dai clan della criminalità organizzata arriva dall'SPP, il sindacato della polizia penitenziaria, dopo la violenta aggressione nei giorni scorsi ai danni di un agente che ha rimediato proprio ad Agrigento un pugno al volto. Il fenomeno, secondo quanto sostiene il segretario generale Aldo Di Giacomo, non riguarderebbe solo il penitenziario agrigentino e i casi sarebbero in rapida diffusione. Gli incontri pugilistici preceduti da vere e proprie lezioni di boxe e allenamenti agonistici contrabbandati per attività sociale sono la riprova, aggiunge Di Giacomo, che nel carcere l'illegalità non ha più limiti. Ci mancano solo nightclub e la prostituzione. Un'ennesima sfaccettatura di quella che sembra divenuta una situazione incontrollabile in Sicilia, dove il segretario nazionale del sindacato si è recato nei giorni scorsi per un tour nei penitenziari. Qui dalle carceri i detenuti comandano, spadroneggiano e addirittura dalle ultimissime di questa mattina dalle carceri di alta sicurezza riescono a farsi dare il pizzo. Questo segna un'ennesima sconfitta per lo Stato. E sul caso degli incontri nel carcere di Agrigento, agli agenti penitenziari, aggiunge Di Giacomo, non è possibile scaricare il compito scomodo che lo Stato non vuole assumere di fare da arbitri, perché, come già accaduto in molti casi, i poliziotti che cercano di dividere detenuti e clan in rissa finiscono in ospedale a causa di violenti pugni. La Guardia di Finanza di Caltanissetta ha arrestato a Gela 3 persone sequestrando 2,5 kg di cocaina e una pistola calibro 38. Il blitz è partito da alcune segnalazioni di cittadini sulla scarsa sicurezza nel quartiere Albani Roccella di Gela. I militari hanno fatto dei controlli fermando prima un uomo trovato in possesso di 2 panetti di cocaina per oltre 2 kg, poi un altro che aveva messo a disposizione il proprio appartamento per il confezionamento della droga e un terzo che era in possesso di cocaina e hashish. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo dopo con altre notizie. Salvatore Caccamo, originario di Palermo, è il nuovo prefetto di Agrigento. Subentra a Filippo Romano, trasferito a Vicenza dopo 1 anno e mezzo di lavoro nella città dei Templi. Caccamo ha lavorato nelle prefetture di Trapani, Palermo ed Enna. Tra le priorità che dovrà affrontare il nuovo prefetto c'è l'emergenza idrica. Tempo di avvento, tempo di tradizioni. A Catania torna Zampognarea, il festival dedicato alle zampogne e alle cornamuse a Catania sino al 29 dicembre. Desiree Ferlito. La tradizione natalizia siciliana con Zampognarea, il festival dedicato alle zampone e alle cornamuse a Catania sino al 29 dicembre. Giovani musicisti, professionisti ma anche amatori zampognari calcheranno le navate delle chiese del centro storico di Catania e le sue zone limitrofe. Tra le location principali figurano le chiese storiche della città, come la chiesa di San Domenico e la basilica cattedrale di Sant'Agata, che accoglieranno esibizioni dal vivo e letture tradizionali. Una serie di appuntamenti imperdibili tra musica, concerti, laboratori e letture. Ogni giorno un'esperienza diversa per chi vuole immergersi nel folklore e nelle tradizioni locali. Gli spettatori potranno assistere a performance dal vivo di artisti del panorama musicale folk. Giunta alla 20ª edizione, il festival, ideato dall'associazione Aria Sud e Darshan con la direzione artistica di Maurizio Cuzzocrea, è ormai un punto di riferimento per la ricerca delle musiche di tradizione orale, alla riscoperta di quelle più nascoste e delle sperimentazioni frutto dell'unione con altre sonorità dell'Italia e del mondo. Quest'anno Zampognarea presenta una rilettura della tradizionale novena, uno spettacolo unico in 9 appuntamenti in altrettante chiese del centro storico della città. L'ingresso è gratuito. Oggi in prefettura si è riunito il Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica di Catania per predisporre un piano straordinario in vista dell'esposizione delle reliquie di Santa Lucia, che interesserà i comuni di Belpasso, Acicatena e Catania, dove l'esposizione avverrà unitamente a quelle di Sant'Agata. In particolare le reliquie di Santa Lucia saranno trasferite a Catania nel pomeriggio del 28 dicembre in piazza San Placido e successivamente in processione all'interno della Basilica
Basilica Cattedrale, dove saranno esposte insieme alle reliquie di Sant'Agata fino al 29 dicembre. Contestualmente saranno avviate anche le celebrazioni per l'anno giubilare con l'apertura della Porta Santa. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa e poi torniamo con la pagina sportiva. Siamo alla pagina sportiva, al calcio. Catania con la testa al Potenza, che sabato prossimo sarà ospite dei rossazzurri al Massimino. In caso di vittoria i rossazzurri potrebbero fare un bel salto in avanti in classifica. Intanto la società lancia i mini abbonamenti. Francesco Triolo. 4 partite per disegnare il proprio futuro, di cui 3 in casa, 3 partite in cui Catania chiede sostegno a Catania. Da qui la decisione della società di lanciare la campagna di mini abbonamenti per le prossime 3 gare al Massimino, quelle a ridosso delle festività natalizie. Potenza, Sorrento, Juve Next Gen a gennaio. Nel mezzo la trasferta in casa della capolista Benevento. Ma adesso c'è da pensare al Potenza, che sul campo ha gli stessi punti dei rossazzurri, con un andamento simile anche nella distribuzione tra quelli fatti in casa e quelli fuori. Qualche differenza nelle reti, il Catania ne ha segnate meno, 27 contro 30 del Potenza, ma ne ha anche subito meno, 17 contro i 23 dei lucani. La squadra di Mimmo Toscano non si è fermata dopo la vittoriosa trasferta di Taranto. Già sulla strada del ritorno in Calabria i giocatori hanno svolto una seduta di allenamento, quindi da oggi la ripresa a pieni giri in vista del match di sabato pomeriggio. Rispetto alla gara dello Iacovone, Toscano potrà riavere Anastasio, che ha scontato la giornata di squalifica, e questo consente al tecnico di avere maggiori possibilità di scelta. Tra gli indisponibili per la trasferta in Puglia sono sempre da valutare le condizioni di Luperini, non ancora al meglio dopo il rientro, e Guglielmotti alle prese con un problema muscolare, mentre Adamonis ha dovuto saltare la convocazione a causa di un trauma contusivo. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.